Quando Ciucio Vendo è una poesia in siciliano, scritta con le parole del mio dialetto locale. Quindi ogni paese ha un suo dialetto e a Gela noi parliamo così, scritta come la poesia. Allora, intitolata Quando Ciucio Vendo, che significa poi Quando Soffia il Vento. Poesia dedicata alla Sicilia. Minchia che piacere sentirlo sociarlo, sentirlo vento tuculiare i miei capelli come se fosse un saluto di benvenuto. Minchia che mi piace l'aria fresca al posto di luna nascio. Vitti gli altri un do cielo, a luna brillare, e stai io col pensiero che sulla Ida possa amare. Ida un altro che è la terra mia, è una regione davvero ricca, pare sempre vasata, come se fosse una femmina innamorata. Sull'ora me ne dugno che mi affezionai davvero a Ida, quasi come se fosse una mamma. Eppure quando era creatura, credeva ad odiarla, la trattava male e desiderava poterla tradire. Ora però me ne dugno che sa cosa mai l'ha potuto fare. Ida non è altro che la terra mia. Sembra come una cara amica mia, magari sei un parra. Certe volte me ne dugno che hai provato sempre strani sentimenti per Ida. Strani sentimenti che io provo solo che persone che voglio veramente bene. Minchia, quando Ciucio Vendo pare che mi dice certe parole dolce, parole troppo belle, cine d'amore. Tale, vuol dire che da la Sicilia pare mamma? Diciamo, il leitmotiv che lega tutta la raccolta è proprio il tema della solitudine, perché diciamo, nella raccolta ci sono tre sezioni principali, quindi la solitudine, gli affetti e tutte le sfaccettature che l'amore ci dà. Però noi puntualmente, quando ci siamo visti, no, per accordarci, ritornava sempre il fattore solitudine, sì, come principale argomento. Sì, il tema della solitudine. Infatti io nella prefazione faccio un paragone e quindi dico: passero solitario alla campagna vai finché non muore il giorno. E dico: così recita una delle più belle liriche di tutti i tempi. In questa opera Leopardi si paragona al passero che vaga per la campagna. L'uccello e se stesso infatti sono destinati a condurre un'esistenza solitaria. Il passero per natura desidera la solitudine e non percepisce il dolore. Il poeta al contrario è addolorato perché ha la consapevolezza di non aver sfruttato e vissuto appieno la sua giovinezza. Poi dico io, l'uomo è incline alla vita sociale, alla relazione. E se un tempo la solitudine era radicata nelle persone che soffrivano l'isolamento e la reclusione, oggi, pur essendo circondati da moltitudini di persone, l'essere umano si ritorna, si sente solo. Questo proprio per ritornare, diciamo, a Giuseppe Gennaro Torre Grossa. Cioè, allora, un tempo, diciamo, nei poeti di chiara fama, ad esempio la solitudine era tutto quel percorso interiore, magari di non relazione con il pubblico, in un certo senso di isolamento, quindi si soffriva talmente tanto questa solitudine che si era propensi magari così a scrivere, a avere la vocazione per la scrittura. Invece per quanto riguarda Giuseppe ci dice che nonostante lui faccia un lavoro al pubblico, nonostante lui abbia degli amici, nonostante i contesti cambiano, diciamo il leitmotiv che lega la raccolta è il tema della solitudine. Alla madre. Mamma, ho costruito il mio muro e non vedo il mondo che prima stava davanti a me. Mamma, il mondo non ha occhi e nel buio io cerco te. Ho costruito il mio muro e ora ne sono circondato. Ma dove sei tu? Ho sognato da sempre poter arrivare fino ad oggi ed ora rimpiango il mio passato, che dietro questo maledetto muro non c'è più. Voglio uscire, voglio scappare, questo muro non mi deve trascinare. Ero stato drogato dai miei amici più vicini, amici che non volevi tu. All'ospedale, loro solo come un cane mi hanno lasciato. Tradito da chi mi sono fidato, ma c'eri tu. E dopo tutto questo adesso mi accorgo che tu avevi ragione a dire che quello sbaglio mi avrebbe dato schiavitù. Devo uscire, devo scappare, questo inverno non voglio accettare. Uno spinello non ha ragione, la vita non la si può cambiare, se devo combattere mamma tu mi devi aiutare.
voglio uscire da questa situazione, voglio cercare la porta di questo muro che mi impedisce di ragionare. Non voglio essere uno schiavo della droga, devo scappare. Non devo farmi trascinare da questa illusione. Voglio respirare, voglio vivere, non mi devo drogare. Voglio ragionare, non voglio impazzire. Mamma, tu mi devi aiutare. Bellissimo.